Giusto, è arrivato il momento, ecco, allora qua parliamo del gol, parliamo anche con persone deputate a parare i tiri ed evitare che si tramutino in gol. Siamo in collegamento con Adriano Bardin. Facciamo una piccola Pronto? scheda di presentazione di Adriano. Sentiamo un attimo, sì, però sentiamo se c'è collegamento. Pronto? Buongiorno Adriano. Buongiorno Grazie Adriano. innanzitutto. Sì? Il lunedì del portiere. Il lunedì del portiere. Io faccio una piccola scheda, Adriano, una piccola scheda. Nasce il 31 di gennaio del 44, venivi definito atletico ed essenziale. La maggior parte della carriera la passa al Vicenza, nel 64 debutta alla Nerossi a 20 anni contro il Mantova, poi passa per 2 anni all'Ascoli, del Duca Ascoli allora, per ritornare al Vicenza dove rimane 8 stagioni fino al 75, poi al Cesena, poi alla Spal, poi al Padova dove chiude la carriera nell'80. Poi allenatore dei portieri, guida Padova, Brescia, Fiorentina, Genoa, Cagliari e Vicenza. Segue soprattutto Giovanni Trapattoni nel Cagliari, nella Fiorentina e nell'esperienza della nazionale italiana dal 2000 al 2004. Attualmente allena le giovanili, nel 2013 scrive il libro L'ultimo spogliatoio. Bene, benvenuto a Che Calcio Che Fa, caro Adriano. Io sono Gabriele. Gabriele Borzillo, Fulvio Floridia. Grazie. Grazie a voi. Adriano, allora l'altro giorno ci siamo sentiti al telefono e sinceramente, come ho detto a Gabriele, che appunto ha l'occasione di incrociarti oggi sì, ci conosciamo oggi. Rimarremmo ore ad ascoltare persone del suo calibro, proprio parlare proprio di calcio nel senso diciamo proprio positivo, no? Non delle, chiamiamole così, le fregnacce che ci accompagnano in quest'ultimo periodo. Però magari prima di iniziare magari con qualche aneddoto, di continuare con qualche aneddoto, sarebbe interessante capire da Adriano il discorso legato proprio alla figura del portiere, alle caratteristiche anche del suo periodo e quelle di adesso, del portiere di adesso, perché effettivamente lui, avendo anche allenato giocatori come Peruzzi, Buffon, Toldo, può dire anche la differenza che c'era, diciamo come storica. si è evoluto il portiere in questi 30 anni, dal tuo modo a questo. Sì, adesso guarda, il mio modo di una volta era proprio il portiere, era fatto solo per parare. Non doveva nemmeno rinviare, doveva solo parare quello che doveva arrivare in porta e dopo mettere il pallone nel punto di rinvio, e quello era il suo compito. Ah sì, è vero, perché adesso, scusami Adriano, perché veniva il libero o lo stopper a fare il rinvio. Era il libero, perché anche noi a quei tempi avevamo dei piedi buoni, perché noi giocavamo fuori, ci facevamo fare le partitine, il calcio tennis, però il compito del libero era rinviare il pallone. Però di conseguenza il nostro compito era di mettere bene il pallone sollevato sulla riga, perché sennò andavamo che parola. Era proprio il nostro compito, allora stavamo tutta la settimana davanti alla riga dove metterlo, in casa o fuori, se c'era il periodo invernale dovevamo metterla sulla punta, fare il buchetto, alzarla, e eravamo il nostro compito e lo facevamo anche bene. E una volta i portieri, come dire, di una volta erano proprio, direi, proprio soli della parola proprio vera. La vera solitudine. Adesso invece c'è il preparatore, che sono soli ma accompagnati. Adesso nei loro allenamenti post partita, prima della partita, c'è questa figura del preparatore dei portieri che li aiuta molto. E noi portieri di una volta avevamo, anche noi avevamo dei passaggi. Noi avevamo i passaggi del pallone di cuoio al pallone plastificato. Sì, era sì. Un periodo nerissimo per noi portieri, che soprattutto sul bagnato non riuscivamo a tenere le palle. E allora di conseguenza avevamo studiato un sistema che io, avendo mia suocera che lavorava bene a uncinetto, mi sono fatto fare di guanti di lana. Cioè, pensa, Adriano, i guanti di lana con i guanti attuali che sono prensili, con una capacità a livello proprio di gomma pazzesca, no? Quindi pensare proprio anche che tipo di calcio, anche basta parlare di un solo mezzo tecnico, no? Quindi scusi, proprio. Sì, proprio un mezzo tecnico, proprio che è importantissimo, perché il guanto è importantissimo, perché quando non era bagnato, senza guanti, ci sputavamo sulle mani e poi c'era la presa. E poi quando era bagnato non si riusciva, c'era i guanti un po', sai, quelli con la gomma del ping pong, sì. Non riuscivamo a tenerli e per un periodo ci è andato bene con i guanti di lana. Ecco, questo è stato il nostro primo insegnamento. So che il primo portiere che mi ha chiesto cosa adoperavo è stato proprio Albertosi, che sì. Per me è stato un onore, che ha chiesto: ma che guanti usa Bardo?
E io gli ho chiesto guarda, quelli di lana, e anche lui hanno cominciato un periodo con i guanti di lana. E pensa, Ecco, questo è stato il primo passaggio che mi ricordo. Bardo, ma è stato convocato dalla Nike riguardo a questa nuova linea di guanti? No, hanno tentato, c'era una ditta verso di Reggio Emilia, sul nome non lo ricordo, che sopra il guanto di lana ha cominciato a mettere qualche tipo di stoffa, qualche gomma, e da lì hanno provato il sistema dei guanti secondo la mia teoria. Ecco, l'altro giorno mi hai detto che ti sei rivisto come portiere, quindi capisco anche il discorso diciamo sia tecnico che di stazza, in Peter Schmeichel, portiere del Manchester United. Quindi... Sì, era bravo, era l'essenziale, parava il poco, era fisicamente ben dotato, di conseguenza aveva coraggio, che io avevo coraggio, e quindi le poche partite che allora si vedeva il calcio straniero mi ero impressionato di questo portiere. Quindi incredibile. Io ho sentito 2 anni fa Pagliuca che invece diceva che si avvicinava come il suo modo di gioco un po' a Neuer come tipo di portiere. Forse vabbè, Neuer adesso abbiamo visto che potente, ma sì. Sì, però anch'io, no? Pagliuca era un po' con quella struttura, no? Quindi sì. L'ha allenato Pagliuca? No, non l'ha allenato. Pagliuca no, proprio un portiere che non ha allenato. E dei portieri che ha allenato in nazionale, quale, anche se magari non si può dire, perché il portiere diciamo più completo, forse più completo. Più completi che quelli che avevo io, guarda, partiamo con Abbiati, Peruzzi, Toldo e Buffon, ecco, pensa, poi è arrivato Pellizzoli che era il giovane. Che si è un po' perso però. Era un po' come dire, iniziava poi come dire, il cambio dall'Atalanta alla Roma ha avuto un brutto approccio e è vero che era perso un po'. È vero, perché era una bella Atalanta quella, una bella Atalanta con tutti i giovani. L'Atalanta era fortissimo, sì. Sai, tante volte si cambia, e adesso ti dico anche degli aneddoti, lui è andato a Roma, il preparatore del portiere era Negrisolo, sì. Il rapporto tra Negrisolo e lui non c'è stato mai per vari motivi, perché lui aveva, a Bergamo aveva malizia. Sì, Nello Malizia. Trovarsi il proprio preparatore è bellissimo, però se devi cambiare società non è che devi portare via il tuo preparatore. Certo. Devi essere anche bravo a accettare il preparatore che c'è dall'altra parte. E non è facile fare il portiere, star bene su una parte, cambi il preparatore e dura. E lui si è perso un po', poi adesso ritorna, è ritornato, fa delle buone partite, ma da lì, da Roma, non ha fatto quello che doveva fare. Secondo me doveva fare molto di più. Quindi diciamo la colpa un po' del portiere, perché tu essendo preparatore dei portieri ad altissimo livello evidentemente hai delle caratteristiche che sono oltre alla questione tecnica anche di pazienza e molto psicologiche, perché bisogna cercare... Si devono trovare un punto di incontro. È un punto di incontro, certo. Sì, sicuramente. Puoi raccontare... Sì. Posso fare Prego. Io ho avuto una situazione con Timo Hintenbrand quando sono andato allo Stoccarda, che allora Timo Hintenbrand è un portiere bravissimo, è stato in nazionale tedesca, sì. E questo qua aveva il suo preparatore, sono andato io e lui non accettava la mia preparazione. Ho dovuto proprio capire il suo modo di parare, però sei un preparatore italiano abituato a fare certe cose, non posso cambiare. E difatti io sono andato dopo 2 o 3 anni ha capito che il mio lavoro aveva dato dei frutti. Almeno quello. Noi abbiamo comunque, c'è la scuola dei portieri italiani, da sempre credo sia la migliore che c'è. Sì, noi cogliamo soprattutto lo stile, la bellezza del portiere, il gesto tecnico. Senti, io Bardo, ti volevo chiedere una cosa, no? Che è una mia domanda, una mia considerazione e anche una curiosità personale. Quando tu alleni o prepari gente come Buffon o come Toldo, che cosa gli racconti per farli migliorare? Allora, adesso ti racconto proprio sul Toldo, quando l'ho avuto la Fiorentina, una cosa che gli ho insegnato, gli ho detto, guarda, tu sei il numero 1, ma sulla maglia devi avere anche il numero 1 sulla schiena. Bello, questo è stato, e lui se l'ha ricordato ogni tanto che ci troviamo, me lo vede. Questa è una bellissima frase, questa, è bellissima, perché è proprio la sintesi del lavoro. Ecco, e a Buffon una cosa gli ho insegnato, non gli insegna niente, allora quando di fare l'allenamento tiri il pallone e te lo danno sempre con una mano la destra. E allora ho detto, perché non proviamo una volta se calcio di destro me la dai col sinistro, se calcio col sinistro me la dai col destro. Così ho imparato, e lui tante volte lo ha detto e dichiarato in qualcosa, ho imparato dal preparatore di lanciare la palla in tutte e 2 le mani.
Quindi anche questo, perché poi probabilmente anche a livello mentale risulta più sciolto il movimento, in certi momenti della partita è anche giusto far ripartire l'azione velocemente, quindi magari anche cambiare di posizione la mano, no? Giusto il pallone può far perdere la ripartenza, sì, no? Magari, no? Quindi... Però ti abitui sempre a lanciarla col destro, cosa, sì. puoi andare col sinistro, ma anche come dire, da vicino, da lontano, ti abitui a chiudere delle mani e così la concentrazione del portiere si verificava, perché se io calciavo col destro ma andavo col sinistro, e allora lo avevo sempre pronto, invece magari qualche volta guardi fuori, guardi i compagni o cosa. Ho creato questo esercizio così e l'ho creato con Buffon. Pensa. Senti, hai visto ieri sera il Milan per caso? Sì, l'ho visto. Ecco, allora mi puoi dare una spiegazione dal punto di vista di uno che ha preparato signori portieri, insomma, non stiamo parlando di me che gioco sabato mattina. Ti dico due cose importanti. Dimmi. Il portiere in questo momento deve sapere calciare e parare. Non è la stessa cosa, perché la tecnica del calciare e parare sono due cose diverse. Tu pensi in quel momento che tu dai la palla al tuo portiere che deve calciare, che lui è in posizione di parare e tu gli lanci la palla che deve calciare. Okay. Tu pensa a quante idee di frazione di secondo che deve imparare il portiere. Quindi era impostato per parare in realtà, no, giusto? Mentre invece doveva predisporsi. E dopo ha dovuto cambiare, ma il pallone, il passaggio era troppo forte. Sì, non era un bel passaggio, quindi era indietro. Ha tirato la palla, rimbalzava anche molto alta. Sì, non era assolutamente facile. Sì. Però vedi, in questo momento di portieri, in base al portiere che hai, devi organizzare la tattica. Capito? Se c'è un portiere che non sa tanto dare i piedi, non devi fare lo devi aiutare sul portiere. Lì gli allenatori, tante volte che vado su qualche corso, gli devo proprio dire: voi dovete prendere il portiere o far giocare il portiere in base alla tattica che fate la domenica. Infatti io mi ricordo cos'era, era Tacconi che era un portiere molto forte tra i pali, con la Juve di Maifredi dove invece doveva giocare con molto alto, e entrò in rotta di collisione, mi sembra di ricordare, appunto per questo motivo. Sì, perché guarda, io ho avuto Tacconi a Genova e ci raccontava proprio lì, è arrivato Maifredi per fare giocare quei piedi, io ho detto: ma guarda, mica. E allora l'ha cambiato, sono andati proprio in collisione. È vero, l'ha cambiato, e quindi ha cambiato anche la sua carriera. Poi lui è venuto a Genova, dopo Giorgi gli ha dato le dimissioni dopo 8-9 partite, è venuto Manfredi. E il primo discorso che io ero presente... Di nuovo al Genova, non me lo ricordavo, l'incubo. È venuto mister, ha detto. Ecco, e anche lì hanno avuto dei contrasti, e di fatto poi Manfredi è andato via, e al Genova invece ha giocato a Tacconi, ha giocato a Spagnolo. Ho capito, Spagnolo. Mi racconti l'aneddoto di quando andavate a Catanzaro? Perché c'era uno che aveva 36 di piede, tirava molto bene le palloni a rientrare. Ecco, ero così preoccupato di questo giocatore che di notte, quando mi alzavo, guardavo dal balcone, che era Palanca. Palanca, era sì, Palanca. Parliamo di Palanca. Sì. Ecco, allora ero preoccupatissimo per la questione di vento, però dopo vincere il campo, perché sai, un tempo c'era il favore e un tempo no. E allora lì andare a vedere la monetina, e lì era l'unica volta che forse andavo a vedere la monetina del campo a 6 e guardavo prima che il favore di vento, il primo e il secondo 6 controvento. Però hai detto che non dormivi tu, pensavi sempre. No, come quando arrivavo tutta la notte o cosa a mezzogiorno, seguivo se c'era il vento o no. Come quando andavo a incontrare Chiarugi. Sì, è un altro che tirava molto bene le punizioni. Tirava molto bene i calci d'angolo, qualcosa, però questo aveva anche una furbizia che in uscita tante volte lui veniva a prenderti la mano per cadere. Okay. Allora dovevi studiare tutti i modi, cercava di fare un calcio di rigore. Chiarugi era abbastanza, è un cascatore, adesso mi ricordo proprio, era veramente un cascatore. Infatti mi ricordo poi in un derby quando andò a giocare nel Milan si arrotò
mi ricordo però in una partita che l'Inter vinse 5-1 mi sembra, lui si arrotò da una parte per riuscire a prendere questo rigore, no? E quindi Era uno molto smaliziato, un po' un calciatore moderno, ecco. Vabbè, che poi no, soprattutto quando lui giocava nel Napoli lo faceva un po' più spesso. Però senti, dovremmo lasciare perché è veramente incredibile, perché potremmo continuare ancora tantissimo tempo a parlare di queste cose qua e magari ci risentiremo più avanti, perché vedo che l'ultima cosa, adesso siete di San Siro, quando si doveva giocare a San Siro, sì, e noi ci guardavamo il calendario, e il calendario lo guardavo sempre quando dovevo giocare, se d'inverno o in periodo estivo, perché per il campo di San Siro, perché a metà era ghiacciato, a metà no. Ah, sì. E noi una volta non avevamo le 2 paia di scarpe, per i tacchetti no. Certo, e quindi i tacchetti erano fissi o l'uno o l'altro. L'uno e l'altro, allora anche lì era come dire, anche quando veniva fuori il calendario guardavo sempre quando dovevo giocare a San Siro, perché San Siro era scala, era quindi era la curva sotto la curva del Milan, che era quella che si ghiacciava, sì, no? La curva sud, no? Probabilmente era perché la zona più d'ombra era quella, no? Quindi quella, e allora sì, c'era il trucci, però era importante, perché se no andavi alla prima parata, andavano via tutti i tacchetti e era un disastro. Beh, comunque questo perfezionismo dopo si è andato avanti nel tempo. Ogni tanto vediamo qualche calciatore che sbaglia le scarpe, io trovo che sia una cosa assurda che a questo livello. Per me l'allenatore, perché hanno le possibilità di andare nel campo e fare riscaldamento. Esatto. Non devi sbagliare le scarpe. Appunto. Ecco, quello proprio anch'io. E una volta non potevamo andare sul campo, se andavamo solo a visitare le porte e basta, non è che avevamo la possibilità anche di allenarsi, se eravamo nei corridoi. Ma Adriano, questo è un discorso di marketing, così fanno vedere bene la marca, la fanno vedere il mondo visione. Vanno a vedere un pochino di non tutti. Pensi quante volte che si legano le scarpe, non hai mai contato? È vero, se le legano e slegano un sacco di volte. È vero. Magari alle tue epoche se le slegavano succedeva meno. Triplo nodo, c'era il triplo nodo. Triplo nodo, perché l'allenatore diceva: ma cosa fai? È cosa imparare le scarpe, guardare le scarpe, devi essere concentrato, guai se succedeva a noi. Senti, l'ultima cosa che ti voglio chiedere è: com'è lavorare con Trapattoni? Beh, allora Trapattoni avevo scritto lì il passo dell'entusiasmo. Lui ce lo osservate, perde o vince quando entra nel campo, entra nello spogliatoio, entra in qualunque parte, cammina con l'entusiasmo e ti dà entusiasmo e gioia. No, non forzatamente però, cioè non è una cosa, è proprio lui di carattere, sì, è così, è un positivo. È un positivo, testa alta, un bel passo, allora abbiamo forza anche noi, no? Sai, quel passo magari cadenzato, lui va sempre il solito passo che ti dà entusiasmo e lo devi seguire. Ha delle logiche che sono pre-muriniane, delle logiche ben precise che sono legate proprio dalla saggezza del giocatore, della personalità anche stessa di quest'uomo, che è proprio un innamorato del calcio. Per me Trapattoni è il prototipo dell'allenatore in sé, perché è uno che continua a 70 anni comunque a giocare assieme alla squadra, e quindi vuol dire che è innamorato di questo sport. Con me Trapattoni non me lo devi toccare proprio. Adesso ti racconto un fatto di Trapattoni, perché io ho fatto 8 anni, eravamo in a Cagliari e io sono suo aiutante, e mi diceva: guarda, porta questo, porta quello, porta le casacche, porta una e tieni a te. E mi dava una casacca. Ho detto: ma cosa sarà questa casacca? Sai perché? Perché vedeva un giocatore un po' giù di forma, lo mandava nello spogliatoio e tu giocavi la casacca e giocava la partita. È un bel insegnamento questo, come per dire, un bel insegnamento. Certo, bastano piccoli esempi, perché poi comunque la gestione del gruppo è pazzesca, perché tu hai da allenare 1, 2, 3 portieri, invece l'allenatore ha veramente una gestione allargata, e comunque ne riparleremo, avremo la puntata degli allenatori, magari ci risentiamo. Poi magari con i suoi buoni uffici trapattoniani, chissà mai che una chiamata a Trapattoni si possa fare, sarebbe gradita. Anche perché poi qua vicino, noi siamo a Cologno Monzese, lui non è tanto distante, dai. No, è qua dietro. Senti, chiudiamo questo bellissimo intervento con Adriano Bardin, con l'accenno al libro L'ultimo spogliatoio, che hai scritto l'anno scorso e che quindi noi manderemo poi una clip che avete fatto a livello di filmato su YouTube, prenderemo solo una piccola parte dell'audio quando tu parli, quindi se vuoi parlarci di questo libro ampiamente.
Ma no, il libro, sai, ho fatto la mia storia di 50 anni di calcio, questo dove scrivo proprio, come dire, era un libro che non era per me, era scrivere un libro per i miei nipotini o cose, invece questione lo facciamo, come dire, per beneficenza per i bambini della Sierra Leone, e così l'ho messo in vendita. Sono proprio tutti i miei ricordi, anche, come dire, piccoli segreti, però ha un buon successo e sono contento, e anzi ti ringrazio che ne abbiamo parlato. Assolutamente, ne riparleremo volentieri, Adriano, la prossima volta che avremo l'occasione di sentirci. Grazie per averci fatto compagnia. Grazie a te, grazie molte. Adriano. Grazie, parlare di calcio è sempre bello. Guarda, ci risentiremo perché non finisce qui. Che calcio che fa Grazie. Adriano Bardin, grazie ancora. Grazie, buona giornata.